L'80% di quello che viene venduto a Venezia è merce contraffatta. Il dato è talmente clamoroso che merita di essere ripetuto. Circa l'80% del vetro di Murano venduto a Venezia non ha niente a che fare con Murano. A dirlo è una ricerca compiuta tra i negozi dalla Camera di Commercio. Un dato che spiega molte cose del declino dell'industria del vetro. Nemmeno la città, che dovrebbe fargli da vetrina e proteggerlo dalle imitazioni, riesce a tutelare uno dei prodotti principe della tradizione lagunare. Il colpo di grazia al vetro di Murano lo sta dando proprio la città di Venezia. Come sia possibile che questo avvenga alla luce del sole, di fronte a milioni di persone con giri d'affari altrettanto milionari, lo spiegano gli stessi addetti ai lavori. Agiscono sempre in una situazione molto limite, che non cade nell'illegalità ma sta proprio borderline con la legalità, e quindi agiscono in maniera ambigua, non dicendo in maniera completa, non dando in maniera completa l'informazione al consumatore finale. Da oggi però arriva il bollino di autenticità dei prodotti muranesi, un bollino altamente tecnologico. Bisogna infatti accostargli un cellulare, un tablet o un PC. Dà la possibilità al consumatore di avere proprio una vera e propria carta d'identità del prodotto, chi è la fabbrica, chi è il maestro, quando è fatto, si può implementare addirittura con video, con fotografia. È veramente un passaporto, una carta d'identità che dà una ben definita identità al prodotto.